In una nota stampa il consigliere comunale di Agrigento, Pasquale Spataro, afferma come nella nostra città è negato il diritto di fare sport, ennesimo fallimento. Continua il mio tour per le vie di Agrigento, destinatario di diverse segnalazioni da parte dei cittadini che sono stanchi di pagare le tasse comunali tra le più alte d'Italia e non avere un riscontro adeguato in termini di servizi che anzi latitano e certificano l'immobilismo di un'amministrazione agganciata a una politica miope e senza prospettive. La questione degli impianti sportivi rappresenta l'ennesimo fallimento dell'amministrazione in carica, afferma Pasquale Spataro. La piscina è chiusa ormai da anni. Quando l'assessore pubblicamente millantava l'immediata riapertura colpendo pesantemente chi vuole fare sport e soprattutto chi utilizza queste strutture per un percorso di riabilitazione funzionale, a oggi la piscina è ancora chiusa e non si vede la luce in fondo al tunnel. Per lo Stato e il Senato non si è nemmeno in grado di regolare i rapporti con la squadra dell'Akragas per la gestione della struttura. Diversamente basta girarsi a pochi chilometri da Agrigento, a Favara. Lo stadio comunale sarà oggetto di un massiccio restyling, frutto di una stretta sinergia tra il comune e la società sportiva. Lo stadio di fatto vive nell'abbandono più totale e 30.000 euro di lavori vengono scambiati come la soluzione a tutti i problemi. La realtà è un'altra, continua Pasquale Spataro, consigliere comunale di Agrigento. Lo stadio è abbandonato a se stesso e il comune è incapace di dargli una gestione adeguata, applicando le norme in materia che consentono di muoversi senza particolari vincoli, con il rischio di perdere il calcio che conta. E in ultimo, conclude Spataro, la palestra polidistrettuale, pronta all'apertura ormai da tempo, ma che di fatto costituisce un'incompiuta con grave danno per le casse statali che hanno destinato un finanziamento. Segnalerò il caso alla Corte dei Conti, al Ministero degli Interni, autore del finanziamento, per valutare eventuali responsabilità.